1, vai, destra 3 veloce, lunghezza 70, per sinistra 2, 70, destra 3 vai, per sinistra 4, 50 al birri, destra 2, 60, imposta sinistra 4, secca piena, e sfiora destra 4, veloce, lascia 80, ritarda di 20, sinistra 1, per destra 6, e sfiora sinistra 5, piena, 70, ritarda di 70, destra 3, veloce, 150, sinistra 8, 100, destra 5, 100, sinistra 2, per destra 4, 70, occhio, destra 3, veloce, secca, e sinistra 4, per destra 5, piena, fidati, per sinistra 6, 70, 6, mezzo, destra 7, 70, destra 4, secca, 70, destra, per sinistra 2, 80, sinistra 4, forse, piena, 80, no, destra 4, forse, piena, 70, sinistra 7, 100, in posta, sinistra 2, 60, destra 4, piena, 130, destra 2, sacrifica la corda, 100, destra 5, piena, 80, in fila sinistra 4, per pistica, destra 3, veloce, per sinistra 4, piena, 80, in fila, a gancia, destra 3, veloce, per sinistra 4, piena, 80, sinistra 3, vai, diventa 4, per destra 3, occhio, 80, sfiora sinistra 4, piena, diventa 5, doppia, 80, destra 6, 100, destra 5, fidati, forse, piena, 80, con scicana, sentata, destra, 150, sinistra 5, lunghezza, 80, e destra 5, veloce, piena, 70, sacrifica, sinistra 2, veloce, e aspetta, sinistra 3, veloce, per tornante, dentro, stretto, 80, destra 4, piena, 70, in fila sinistra 5, per destra 6, lascia, 65, destra 6, 3, vai, lunghezza, 65, per sinistra 3, secca, lascia, 70, sinistra 4, forse, piena, occhio, 70, destra, per sinistra 3, aggancia, destra 3, piena, lunghezza, 50, e non sinistra 3, e destra 2, veloce, lascia, diventa 4, e sinistra 3, 80, sfiora, destra 3, veloce, secca, per sinistra 3, destra 3, veloce, secca, per sinistra 3, 50, ritarda di 20, destra 3, occhio, e sinistra 3, lunga, occhio, 60, ritarda di 60, pizzica, destra 3, per sinistra 4, piena, 70, e al bianco, sinistra 3, secca, per destra 3, veloce, veloce, piena, lunghezza, 70, per sinistra 3, aggancia, destra 2, 70, sinistra 3, occhio, per taglia, destra 4, 60, sinistra 3, occhio, per destra 4, piena, 70, sinistra 3, secca, e aggancia, destra 3, per occhio, lascia, 70, destra 3, veloce, secca, e sinistra 3, vai, poco, 40, sfiora, destra 3, occhio, per sinistra 3, occhio, per destra 3, vai, piena, 50, sinistra 3, per destra 3, occhio, al fango, 50, pizzica, sinistra 3, occhio, e destra 5, piena, lascia, 70, aspetta, destra 3, occhio, in uscita, per sfiora, sinistra 2, più, gira, 60, tornante destro, per sinistra 3, secca, vai, 70, destra 4, piena, fila di 150, sinistra 5, secca, 70, pizzica, destra 4, secca, lascia, 60, pizzica, destra 3, occhio, che gira, 60, sinistra 2, 60, sinistra 3, vai, 60, sinistra 3, vai, 60, no, destra 3, veloce, secca, 60, destra 3, un po' veloce, per sinistra 5, per destra 4, piena, secca, 60, sinistra 5, per destra 3, occhio, e no, sinistra 3, 40, sinistra 3, vai pieno, 60, destra 5, lascia, 70, pizzica, destra 3, secca, per sinistra 4, 60, ritarda di 30, destra 3, occhio, per sinistra 4, 40, sinistra 2, veloce, per destra 3, occhio, stretta, per sinistra 5, 70, sfiora sinistra 4, occhio, per ritardo di 60, destra 3, secca, ritardo di 50, tornante sinistro, sacrifica l'ingresso, per destra 3, per taglia sinistra 3, secca, e destra 4, per no, sinistra 5, piena, 60, destra 5, veloce, lascia, 75, no, destra 2.